Mi dispiace di averla fatta attendere, non mi licenzi. Ora avverto l'amministratore. È tornato. È tornato? A dirlo a tutti vado! È tornato! È tornato! È un giorno fortunato E da tanto che ho aspettato Sono molto emozionato È tornato a chi? Il fondatore è qui Che gioia! Che festa! Nessuno ha visto, mai lo ha Grande la sua scaltrezza Ancora di più la sua saggezza Si pronuncia saggezza È tornato Davvero? Non prego accetti questo dono È incredibile ma vero Le ha creato un impero John, basta con questi complimenti Signore, vuole uno stuzzicadenti? È tornato! Questo è il reparto di contabilità E attività Statistica Che mi aiuta a pagare la bolletta Al settimo piano, chieda di filo Cos'è questo tanfo bestiale? L'ufficio marketing O illegale Si dice che calpesti i suoi rivali Che dia bene i corporali Per gli errori meno gravi Per gli altri usa le sue mani Uguale cravatta metto Per avere il suo consenso Gigante, tre giganti La sua altezza è davvero imbarazzante Forse è basso, ma viovento Si, ma al peso Sta attento Albino State tutti zitti Risolverà tutti i conflitti Elencherà tutti i profitti Bentornato, fondatore Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori